La Regione del Veneto, i comuni di Comelico Superiore ed Auronzo di Cadore, lo Sci Club Auronzo ed il Consorzio Turistico Val Comelico Dolomiti, in collaborazione con il Dipartimento della Protezione Civile della Presidenza del Consiglio dei Ministri e con la rivista La Protezione Civile Italiana, hanno organizzato il 17° campionato italiano di sci del sistema di protezione civile, che si è svolto per la prima volta nella storia in Veneto, nella splendida cornice delle montagne bellunesi, dal 20 gennaio al 26 gennaio 2020. Auronzo e Comelico sono i comuni che sono stati scelti per questa 17ª edizione dei campionati italiani di sci della protezione civile, e ha un significato del tutto particolare questa scelta. A poco più di un anno dall'emergenza Vaia si è scelto appunto di portarli in questi territori che sono stati colpiti da quell'evento. In modo particolare questi territori in questo momento sono al centro di un dibattito molto forte sull'introduzione dei vincoli che ha previsto il Ministero dei Beni Culturali, e quindi assume un significato di particolare rilevanza. Noi vogliamo invece che questi territori non siano vincolati, ma siano, abbiano la possibilità di sviluppo, e lo sviluppo che può garantire questo territorio è quello turistico, senza ombra di dubbio. Le Dolomiti sono state dichiarate patrimonio dell'umanità dall'UNESCO già più di 10 anni fa, e noi crediamo che per mantenere la gente in montagna sia necessario consentire alla gente di poter lavorare qui, e lo sbocco lavorativo più semplice e più garantito che c'è è quello di puntare sul turismo. Abbiamo le montagne più belle del mondo e quindi dobbiamo continuare in questa direzione. Una sfida importante che la Regione del Veneto ha voluto sostenere con l'obiettivo di far crescere ulteriormente un evento che, giunto ormai alla sua 17ª edizione, ha assunto di anno in anno sempre maggior rilievo. Dopo un'accurata e precisa preparazione, affrontata insieme alle amministrazioni comunali di Comelico Superiore e Auronzo di Cadore, i campionati hanno riunito tanti volontari e le loro famiglie, offrendo loro l'opportunità di approfondire insieme esperienze e progettualità di protezione civile, ma anche conoscere ancor più e meglio il Comelico e l'Ansiei, due splendide vallate del Bellunese. A Padola, uno dei centri più importanti della Val Comelico, si sono svolte le gare dello sci nordico, mentre il piccolo paese di San Nicolò Comelico ha ospitato la gara di sci alpinismo, entrambe in una cornice costituita da immensi boschi di abeti alternati a prati innevati, picchiettati qua e là di case e di fienili, in un succedersi ininterrotto di paesi, coronati da cime dolomitiche che formano un panorama di rara bellezza. Le Dolomiti, patrimonio mondiale dell'umanità UNESCO, grazie alla loro bellezza e unicità paesaggistica, all'importanza scientifica a livello geologico e geomorfologico, fanno parte di un patrimonio unico. La Val Comelico fa parte di questo patrimonio, circondata da vette dolomitiche di eccezionale bellezza. Presenta da ogni angolazione cime ineguagliabili. Il gruppo del Popera, nell'area cuore del patrimonio UNESCO, con Cima Bagni, Cima 11, Croda Rossa ed i suoi satelliti, il Vallon Popera, la cresta di confine con il Monte Cavallino e il Peralba.
Momenti importanti sono stati la sfilata inaugurale ospitata nel corso principale di Padola con l'assembramento dei partecipanti alle competizioni e dei loro accompagnatori nella piazza del paese dove si sono tenuti i discorsi delle autorità. Ad Auronzo di Cadore, sulle piste del Monte Agudo, che domina la Val d'Ansiei, percorsa per oltre 30 km dall'omonimo torrente che dà vita al bellissimo lago Cadorino, si sono svolte le prove dello sci alpino di slalom gigante e snowboard. Sport ma non solo. Di tutto questo si è parlato in 2 convegni che sono stati occasione di approfondire le diverse esperienze di protezione civile provenienti da tutta Italia. La scelta di portare i campionati 2020 a Padola e Auronzo rientra infatti in un'unica strategia con cui la Regione Veneto ha voluto sottolineare l'importanza di aree come queste, che non possono essere limitate nelle loro legittime aspettative di crescita turistica, né sottoposte a ulteriori vincoli, che avrebbero, quale unica conseguenza, quella di portare allo spopolamento, con inevitabile messa a rischio del territorio, anche dal punto di vista della sicurezza. È andato tutto bene, il tempo è stato clemente, per fortuna delle splendide giornate che hanno consentito a tutti anche di godere dello splendido panorama delle Dolomiti Patrimonio dell'Umanità, quindi direi un bilancio assolutamente positivo.